Non quadra. Non quadra. Non quadra. In malora la partita doppia. Bisogna trovare l'errore. Grazie tante. Io sono rimasta nubile grazie al passato remoto. Così proprio. Strano ma vero intanto. Intanto nel discorrere io esigo esattezza, proprietà, sì, possibilmente buona lingua, anche pure. Ecco lo sciocco che ghigna. Idioma gentile. Idioma gentile. Già, già. Ma che vado a cercare indietro tanti anni? Non basta d'angariarmi il dare e l'avere? Intanto questo mobile qui, questo tipo di scrivania in piedi, in francese ce l'ha il suo proprio nome. P-U-P-I-T-R-E. U e non U, e lei finale muta. Pupitre. Il dizionario mi dà leggio. Che leggio? Se ci scrivo? E come distinguerlo dai leggii di chiesa e da quelli da tavolo detti anche pure scannelli? Ma forse il dizionario francese-italiano non li compulsai a dovere. Compulsai. To? Lo scherzo che mi fa questo verbo. Regolare però. Io compulso, tu compulsi, compulsavo, compulsai. Regolare della prima coniugazione. Ma che, ma che, ma che. Via, via. Ricordi, memorie. Che volete da me? Larve, sparite. Le amiche. Animal grazioso e benigno, le amiche interpellate tempo fa in un momento d'ozio mi han saputo dire, sempre confortanti, che se avessi tenuto stretto e caro il fidanzato che la fortuna si intende superiore ai miei meriti mi ebbe mandato, non mi troverei in bisogno per vivere del mobile né del libro mastro del dare e avere di cibicciosi proventi e profitti. Libro mastro dell'amministrazione Adididi, antica ditta disinfestazioni domiciliari. Se ci penso mi fa prurito. Altri dice Adididi e io mi chiamo e chiamai e chiamerò Clotilde e detesto diminutivi, vezzeggiativi e troncamenti. Tildeina, Tildina, Tilli, Cloti. E mi sentì chiamare anche pure Cloti. Grazioso alla francese, invenzione del fidanzato Usbelli in vena di espansione affettuosa. E ci teneva, benché l'avessi in antipatia io, la vena melliflua. Appunto. A scongiurare le graziosità io lo chiamavo il fidanzato Usuelli e tutti a ghignare tiello caro, tiello stretto. Un buon partito, non dico di no, con una posizione buona e migliorabile mi sposava nonostante il paterno NN. Un tecnico e mi prendeva senza dote, un tecnico qualificato, ma come se ne empiva la bocca. Ho detto poco fa nubile, che significa in latino da maritare, sposabile. Oh, una proprietà che ho perduta da un pezzo e anche pure precocemente. Sì, ma niente piagnistei, non li feci neppure quando ma diedi il fidanzato Usuelli mi riprenderebbe mica basta dire ma corsi e una volta gli scappò accorgetti
quando m'addiedi che stavo già sfiorendo. Del fidanzato, del qualificato Svelli, mi liberai per incompatibilità di parola. Così, proprio. Ecco, mi par di sentire la sua voce ghignosa quando si faceva presuntuoso. Oh, ma che bravura! Oh, ma come parli bene! Vero taglio di limone al senso di idioma gentile, di questo stile, le sue freddure. E non ce l'aveva col passato remoto. Ma tutti questi tuoi andai e dissi e feci e tornai, ma dove vai a pescarli? Nella grammatica. Da queste nostre parti noi ci basta un sono andato, ho detto e fatto e son tornato. Ma quel che più lo offendeva era canzonarlo per la lisca. Ma guarda il tradimento che mi fa questo vizio di monologare. Mi ricorda un tratto? Sì. Sì, intanto lui aveva imparato un verbo raro per lui, difficile scelto, compulsare. Intanto io gli piacevo, lui a me non dispiaceva ed eravamo soli in casa, un giorno d'inverno, freddo a stufa spenta che il camino non tirava, mia madre fuori a far la spesa, il fidanzato Svelli che non è, butta avanti le mani, oh dico, a cercarmi, a frugarmi, eh sì, a palparmi, ma dico, così risoluto che mi resta appena il fiato di gridare, Svelli che fai, e l'avrei fermato o respinto, se non che lui, compulso, dice, e con che foga, compulso il mio vocabolario vivente. Ah, ah, non c'è quanto il ridere in certe tali circostanze che lasci indifesa la donna. Se non fosse rientrata a tempo mia madre, io, beh, quella volta ridi, ah, ridi pure. Clotti. Oh, e poi anche se, anche pure, chissà mai. Era tecnico qualificato, mica farabutto disoccupato, ci saremmo sposati e non mi sarei sentita dire con queste orecchie, Clotilde, tu hai da impalmare che da allora mi sembra un verbo osceno, il vocabolario che ti impregnerà di nomi e verbi e aggettivi e avverbi. Fu la prima rottura. Tanto non quadrano. Conoscenti, parenti, amiche, quanti e quante mi volevano bene, Tilde, Tildina, Tilli, Cloti, se fai tanto da perderlo, Tilli, e mia madre, in lacrime, con palpitazioni di cuore, spreco di rimorsi, Clotilde senza dote, con quell'NN sui documenti. Quanto piangere, povera anima, e intanto tutti d'ogni parte un altro non lo trovi mai più. Beh, ci rappattumammo. Beh, non è di buona pronuncia, facile, ma è di buona lingua. E stavo per promettergli che avrei parlato più semplice. Oh, non mi interrompe il Gigilino, ma cosa c'entra il pattume? Ho detto, non dava respiro, ma piantala con questo tuo idioma gentile, buttalo in pattumiera, fenomeno vivente nel suo comprendonio, era tutto quanto lo sorpassava, ce n'erano dunque per lui fenomeni, ma quella volta assunse un'aria di condiscendenza e di commiserazione anche pure al che io, chiaro e netto, mi contento io di un marito ignorante e tu hai da rassegnarti a una moglie istruita.
Un giorno, dei rari e belli d'amore, d'accordo, stavamo mangiando delle buonissime pere, ma bacate. Avevamo un coltello solo. Pregai lui, porgendoglielo, di scattivarmi una pera. E le solite meraviglie! Scattivare! Levare il guasto, il bacato, perché tanto scalpore? E le solite sguaiataggini! Scalpore! Clotilde, dico fra me, porta pazienza, e a lui spiego che scattivare un frutto della sua parte incattivita è del buon toscano. Ma aspettavo una diatriba contro i toscani da lui aborriti, e invece... Freddo freddo, il fidanzato Usuelli n'approfittò per sentenziare. Sui toscani si lasci parlar Dante. Dante, gridai. Sì, certo, Dante Alighieri. E ne ha detto quanto male si sa. Oh, fra stupore e stizza, ma lascia perdere Dante. Perché è un genere di privativa, ce l'hai in monopolio? Dante, dissi, celando lo scorno sotto la gravità, di chi non ha detto male, Dante. Fa lui, filosoficamente, toscano, anche lui. E così io avevo anche tradito il divin poeta, e senza nessun profitto. Ma la disdetta, intanto madre... e suoceri avevano combinato di festeggiare l'annuncio delle nozze per affrettarle e metterle al sicuro. Tavola bandita sotto la pergola, tutta in fiore di glicine di una rinomata osteria, una poesia quella pergola. Il diavolo ci mise la coda fra i galletti alla diavola e il dolce, ma intanto... la sciagura del terzetto musicale, un orbo violinista stonato, uno sciancato chitarrista fuori di tempo, un cantante sano, ma si consigliava di accettarne i berci e le stecche perché dimesso da poco dal manicomio e pericoloso. Quando, non so ancora se da piangere o da ridere, il fidanzato Usuelli, deliziato dal profumo della glicine e dall'armonia del concerto, uscì a dire che proprio l'Italia è il paese dei campi e dei fiori, come dice Dante. Lo guardai, non scherzava, per coprire lo svarione, per non lasciarlo svergognare, per rimetterlo senza parere sulla retta via, io accennai a mezza voce il motivo e le parole. La terra dei fiori, dei suoni e dei carmi, ritorni qual era la terra dell'armi. Sono stonata, lo so, ma l'intenzione era buona. Ma il fidanzato Usuelli aveva fisso il chiodo e l'inno era bello e buono, ma lui stava a quel verso di Dante Alighieri che l'Italia è il bel paese là dove si suona. Per prudenza sempre, per sviare l'attenzione, io mi misi anche pure ancora un poco a sdottorare che l'inno come musica val poco, ma non si manca, ciò dicendo a Garibaldi, tanto più che fu composto a cose fatte o quasi, e non fu cantato in nessuna delle maggiori campagne garibaldine. Sì, l'erudizione fa sempre effetto, io l'avevo letto per caso in un giornale, ma non quel malavventurato giorno sull'incaponito e avvinazzato Usuelli. Ah, si suona, si suona, si suona. E io, lo scherzo è spiritoso. Che scherzo! Dante! Dante, lo interruppi più. Caritatevolmente potei, lo sai bene come dice Dante, e che tu vuoi correggere persino Dante Alighieri. Volsi l'occhio intorno, gli davano, incredibile ma vero, il maggior numero gli davano ragione.
o meglio, desideravano che avessi torto io, ed eccomi d'ogni parte alle strette. Dicessi, come dice Dante, secondo me. Scoppiò una risata, ma potente, tra il vino e l'ignoranza, il sì suona. Parve buffo, strampalato, una facezia, una trovata mia. E lui, cordialissimo, espansivo, vino lento. Oh, Clotti, sei straordinaria, non la perdoni nemmeno a Dante. Il disgraziato, come devo chiamarlo, cava intanto di tasca un foglio, un foglietto. Si capì poi il contenuto, appunti danteschi. L'imbecille, come devo chiamarlo, intanto sproloquiava che Dante è quello, quel tale, che le cose che dice non le sa nessuno e non le sa nemmeno lui. Ecco, intanto appunto gli dicessi io, prima della classe, che cosa voleva dire ai tempi suoi d'allora le manconelle. Tutti bramosi di dargli ragione. E io, seria, tranquilla, voci alte e fioche, e suon di man, con elle. Non capivano, sicché per persuaderli in pratica alla loro portata, mi diedi anche pure una coppia di ceffoni, di quelli che schioccano senza far male, così, così. E poi palmo contro palmo, così, e ciacca, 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 un successo! E tutti, e ciacca, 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 Tilde, che divertente, Tilly, che spiritosa, Clotti! Basta, dissi, basta, finitela! Rimasero. Il vino, un attacco isterico, ma io m'ero visto davanti l'avvenire di un matrimonio, del mio, soggetto a esami di tal fatta. Fu un lampo, un'illuminazione nel vedergli fra le mani il promemoria di quel foglietto, e io incalzavo, ma non capisci che t'hanno beffato, ci sei cascato dall'occhio. E il risultato incredibile a dirsi fu di rivoltarsi il cocciuto a dirmi: tu allora spiegami che cosa vuol dire là dove il sol tace. Lì per lì resto interdetta, la sai o non la sai? E tutti a ridere, lui credeva di imitare Petrolini. Mi basta una parola e non ti chiedo altro per oggi la squallida e tetra previsione matrimoniale, per oggi! Solo una parola, e lui la disse, cialtroncello, disse che là dove il sol tace vuol dire il preterito. Strillai io, vedi che nemmeno tu sai quello delle parole rare, che cos'è il preterito. Impara dunque che Dante col dove il sol tace vuol dire pulitamente il deretano, e per oggi può bastare. Per oggi, dissi levandomi, e per sempre. Ah, mia madre in pianti, dolenti i suoceri, tutta la compagnia in mezzo a far da paceri. Ma il fidanzato svegli aveva il vino ostinato e voleva dettare le sue condizioni, cioè niente idioma gentile, niente passati remoti, e niente altrimenti pieno e dichiarato diritto di dirmi pappagallo del Brasile, i quali sono, si sentì in obbligo di spiegare, i più sputa sentenze pappagalli del mondo a detta dei competenti. Salvo, ho detto, ero salva, e fu solo per gusto di stravincere se dissi agli zelanti conciliatori di chiedergli all'ex fidanzato Usvelli se tali vantati competenti erano gli stessi che sul foglietto delle scemenze l'avevano preso, mi scuso, ma ero fuori dei gangheri, l'avevano preso per il...
dove il sol tace. Mi scuso. E a quelli che stavano lì intorno per conciliarci, risparmiatemi, se mi volete tanto bene, la fatica di dirgli il fatto suo. Gran risata. Gliel'hai detto, stai tranquilla, gliel'hai già detto tu. Ma intanto, ma mi viene un dubbio. Il fatto suo, ovvero il mio? No, il suo, quello che gli andava detto a lui. Il mio, quello che mandava di dirgli a me. Ecco, sì. Problema risolto. Ah, è così. Quadrassero questo dare e questo avere. Insomma, al lavoro! Sì, nubile, anzi, zitella, micragnosa, ma quando mi rivedo davanti al pericolo matrimoniale e poi salva, ah, ringrazio il si suona, le manconelle, l'idioma gentili, i pappagalli del Brasile, il soltace e il presente storico e i passati remoti.